Cadono inesorabili le foglie del tuo autunno avanzato e la terra le accoglie e le reimpasta di acqua e tempo che scorre ritmando i nostri palpiti. Di dolore quotidiano si screpola il tuo tronco e si contorce come olivo antico e si modella l'albero della croce. Mi copro delle tue foglie a morte, mi rannicchio sotto il tronco antico, ti abbraccio ma non riesco a scaldarti. L'inverno avanza ma l'ambra delle foglie nutre ancora le viscere della terra madre e in primavera ascolteremo ancora la tua voce risvegliare l'amore della terra nei cinquetti dei piccoli di casa.